Scusa, ti volevo domandare, ma Marlena poi, che film ha fatto? È tornata a casa? Sì, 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 sì Cammino per la mia città ed il vento soffia forte Mi sono lasciato tutto indietro, il sole all'orizzonte Ma questo è un emo Per fortuna ho la sua mano e le sue guance russi Mi ha raccolto da per terra coperto di spiri Ma che è questo? Due morsi di mille serpenti Mi fermo per le spiri e non ho ascoltato quei bastardi e i loro maledini Con uno sguardo che ho convinto a prendere e partire Che questo è un viaggio che nessuno prima d'ora fa Scusa Con lì c'è le sue meraviglie e il cappellaggio E la mutante, che film ha fatto? Fineremo questa strada e non sarò mai stanco Fino anche il tempo porterà sui capelli il bianco Che mi è rimasto un foglio in mano e mezza sigaretta Restiamo un po' di tempo ancora, tanto non c'è fretta Che c'è una frase scritta in testa ma non l'ho mai detto Perché la vita senza te non può essere perfetta Quindi Marlena torna a casa Ah ecco Qua si fa sentire Marlena torna a casa Ah eh, se stavamo tutti a preoccupà Vaffanculo Marlena Grazie a tutti